su su che vuoi fare? la patana eh? vuoi fare la patana quella? io pongo qua a facebook e ti faccio vedere la patana quella così te l'ho già fatto in manica ora è la patana? questa è la patana che vuoi? guarda com'è bello un bello patanolo rosse rosse questo può fare l'anzarote può fare il fucatò può fare pure io pongo qua a facebook e ti faccio vedere la patana ma anche il sito su su commette maladella comunque tagga un amico e fagli questo scherzo io magari mi faccio vedere la patana purista e invece si trovo che sta patana a cane